Buongiorno Amazzone, questa mattina ti porto con me ad Agropoli per una pratica di Pilates spettacolare, ovviamente con vista altrettanto spettacolare ed incantevole. Peccato purtroppo solo per gli spazi che veramente sono ridotti, ma allenati con me.
credo proprio che ci siamo meritati questo bel panorama da gustarcelo con un buon caffè. Buona giornata anche a te, Amazzone.